2. 3. 4. 4. 4. 5. 8. 8. 8. 9. 10. 11. 13. 12. 14. 14. 14. 15. Eccolo la Eccolo la dov'è Madonna Tornato a San Giorgio di Piano Mamma mia ragazzi E in un attimo è venuto giù tutto Io ero dentro Mi sono buttato sotto E mi è andata bene E' una forza enorme Enorme